il playmaker Samojlovic, ancora Samojlovic che si ferma, aspetta che venga chiamato lo schema da parte del coach e poi arresta e tiro, realizza, ancora Frattini, sempre a uomo che è un simbolo che si ferma in questo periodo, che si ferma in questo periodo, In fondo al campo, rimessa già effettuata, Samoilovic va a rubare palla su Sanguinetti e si invola e realizza. Sì, non ci hai, non ci hai vedeo, ho oceans v dicevo, il rio ha fatto più di un round che e realizza. Ma ad ora dà lui, vediamo la Halle Crescone, sono ultima. Si non è mai vedeo, Samoilovic va a rubare, è vero. È ora di una vedeo, non solo si non si tratta, non si tratta, non si tratta, non si tratta, non si tratta. Buongiorno a tutti è a zona verso la fortitudo zona 3-2 ecco c'è Pavicevic a chiamare lo schema corna per la propria formazione va al tiro da 3 Samoilovic realizza poi cede palla ancora al proprio playmaker Samoilovic ancora Samoilovic sotto una sesta rimbalza dalla parte della difesa a Montenegrin a Koradovic che fa partire ancora il play Samoilovic sotto per Liulic che realizza alzo di Liulic e ancora Samoilovic che parte e scarica per Miailovic sotto Samoilovic Samoilovic marcato da 7 anni ancora Samoilovic per Samoilovic che va a realizzare un bel canale Samoilovic che chiama schema indice Miailovic Samoilovic ancora la zona ma questa volta 2-3 Samoilovic è in palleggio tenta la penetrazione che assist che assist per Liulic chapeau chapeau a Samoilovic per Matteo Mazza fuori per Finn ruba palla Samoilovic va in contropiede e realizza Samoilovic va in penetrazione e viene fischiato avanti Samoilovic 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 ancora in palleggio Samoilovic prende il rimbalzo Samoilovic guadagna la linea di fondo Samoilovic poi scarica per Scepanovic da 3-3 per Liulic dalla parte opposta Samoilovic marcato da Fischer va ancora tiro da 3 l'u-3 palla Samoilovic in palleggio in palleggio accelerazione valentata realizza Samoilovic in palleggio Samoilovic e c'è fallo alza il dito indice per chi l'ha applaudito realizza il e adesso il pubblico Pulola per Samoilovic Samoilovic il il è il il ha il con per che c'ha c'ha il il torno il un gifted il il Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.